Come esulta Paquetà? Balletta Come esulta il Toro Lautoro Martinez? Non lo voglio fare! Vabbè l'essere è bionda, non ne sa mezza Come esulta Alex Morgan? Woman Come esulta Kvaraskelia? Come esulta Lukaku? Come esulta Lukaku? Come esulta Lukaku? L'essere è buono! Come esulta Lukatoni? Lo volevo dire io Luca! Fuori! Luca fuori